Buongiorno, sempre qui l'ospedale e la Ferry è sempre più bella. Grazie a tutti. Belle tutte e due. Ciao Vittoria, amore mio. Quanto sei bello, quanto sei bello, amore. Vediamo l'ora di vederti. Sei troppo bella. Non si pianto anch'io, amore. Sorellina, amore. Vittoria. Sorella quella, la sorellina. Vittoria. E la mamma? Vittoria. No, io non mi chiamo Vittoria. Papà non si chiama Vittoria, come la sorellina. No, la sorellina si chiama Vittoria. Grazie. Amore. Patato, noi andiamo e torniamo con la sorellina. Ok? Ok. Daie. Daie. Di daie. Daie. Ti amo.